Quello cos'è? Uno scapolare? Esatto. Dopo ti racconto. Caro. Finalmente. Ci stiamo sposando? Indovinato. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Antonio. Vuoi prendere Dolores come tua sposa? E prometti di esserle fedele in ricchezza e in povertà, in salute e in malattia. E di amarla e rispettarla per tutti i giorni della tua vita. Sì, lo voglio. Dolores. Vuoi prendere Antonio come tuo sposo e prometti di essergli fedele in ricchezza e in povertà, in salute e in malattia. E di amarlo e rispettarlo per tutti i giorni della tua vita. Ma certo che sì. Avanti. Volevo dire sì. Sì, lo voglio. Che il Signore benedica gli anelli che vi state per scambiare, come segno di amore e fedeltà. Morettona, Lolita. Lolita. Ricevi questo anello come segno del mio amore e della mia fedeltà. Antonito mio, ricevi questo anello come segno del mio amore e della mia fedeltà. Con l'autorità conferitami dalla Chiesa, io vi dichiaro, marito e moglie, puoi baciare la sposa. non smetterò mai di farlo per tutta la vita. Che dite, Cervante? Escono o no? Ora guardo, ora guardo. Attenzione, stanno per arrivare. Ci siamo, arrivano gli sposi, stanno per uscire. Stanno arrivando, ora escono, sono qui. E viva! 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 Viva Giai! Viva il padre! Viva Giai! Viva Gioce! Viva Gioce! Viva il padre dell'ostio! Riva! Riva! Riva la madre che gli avesse al mondo! Sì! Gio Gioce! Gio Gioce! Gio! Sì!